Buonasera a tutti. Oggi è lunedì 2 settembre e con oggi sono 102 giorni che trascorro su questa gru. La gru. Ecco, l'ultimo raggio di sole di questa giornata. E come potete vedere e sentire, è tornato il vento, è ormai diventata praticamente una costante il vento su questa gru e per cui mi sono riparato dietro queste lenzuola che almeno mi consentono di poter parlare senza avere troppo fruscio dentro il microfono. E come potete sentire la mia voce oggi è abbastanza rauca perché, come avete saputo ieri sono stati momenti concitati e a dire il vero anche questa mattina ci sono stati dei momenti un po' concitati che mi hanno costretto ad alzare un po' la voce e qualche volta bisogna farlo nella vita per farsi sentire, soprattutto da 75 metri d'altezza, se no è difficile che la voce arrivi e sulla strada e che qualcuno ti possa sentire. Ehm, io c'è stato, come sapete, avete saputo probabilmente, c'è stato un incontro col prefetto, il quale credo si sia reso conto, forse per la prima volta, che le cose sono molto gravi e che la colpa di questa situazione in parte è anche sua e lui lo sa. Lui sa che ci ha messo 43 giorni per fare una telefonata al sindaco di piazza, il che lo rende già perdente, no? Un prefetto che ci mette 43 giorni per fare una telefonata a un sindaco dopo che si era impegnato, dopo avermi fatto capire che aveva capito l'urgenza della situazione e mi aveva detto che si era impegnato che entro 2 o 3 giorni, qualche giorno, per esattezza qualche giorno vuol dire 2 o 3 giorni di solito, o massimo una settimana, ma non 43 giorni. E ci ha messo 43 giorni per fare una telefonata dalla quale non ha ricavato niente se non che il sindaco capriccioso e discolo si rifiuta di parlare e sedersi a un tavolo. E questo è inaccettabile, è proprio inaccettabile, inaccettabile che un prefetto possa parlare così, è ancora più inaccettabile che un sindaco che ha fatto tutto quello che ha fatto e che sappiamo e che è stato il primo vero grande responsabile di tutto questo disastro, ma non solo della situazione recente, no? Che mi ha portato per l'ennesima volta a compiere un gesto così pericoloso, ma sanno bene sia il sindaco che il prefetto, sanno bene che il sindaco era quello che già nel 2010 poteva risolvere senza nessun problema la questione della voce della luna, poiché lui aveva già all'epoca gli strumenti giuridici per risolvere il problema e superare la Bolkestein, poiché la voce della luna aveva subito due grosse mareggiate, due eventi eccezionali, per cui lui aveva gli strumenti per poter fare un prolungamento della concessione, un'estensione fino a 20 anni per recuperare gli investimenti che avevo fatto e quelli che andavo a effettuare. Una cosa abbastanza semplice tutto sommato, uno strumento che molti sindaci hanno usato in molte occasioni per aziende tipo la mia, ma non il sindaco di piazza. E questo lo sanno tutti, cioè chi conosce la materia e come un prefetto lo sa molto bene. E il prefetto sa molto bene che oltretutto non solo è responsabile dell'enorme danno dal 2010 in poi, cioè la paralisi della voce della luna, la decadenza, e poi in ultimo c'è veramente il carico da 90 quando mi ha proposto una location alternativa per compensare alla perdita il danno che aveva fatto lui e mi ha proposto una location che non era neanche nelle disponibilità del comune, cioè veramente siamo
nell'assurdo, cioè questa roba non si riesce neanche a raccontarla, neanche ad ascoltarla per quanto fa schifo, non si capisce se questi sono più stupidi o più malvagi o non si sa che cosa, però hanno fatto un danno gigantesco. È un'impresa paralizzata, anni di lavoro persi, centinaia di migliaia di euro buttati via di una vita di lavoro peraltro, una casa persa, anni di lotte, di sacrifici, dove ho dovuto rischiare la vita, la salute, ho dovuto salire sulla cupola di San Pietro, sempre per colpa di questo sindaco, Roberto Di Piazza di Trieste. Ecco, e questo il prefetto lo sa. E sanno che in qualche modo lui ha partecipato a far precipitare in questa situazione, appunto mettendoci un sacco di tempo. Il prefetto sa che il prefetto precedente, insieme alla questura, insieme al governo, hanno corso per 10 mesi a questo sindaco per fargli rispettare gli impegni presi con il sottoscritto, 10 mesi, non 10 giorni. Impegni che si era preso lui, che dopo aver riconosciuto in qualche modo il danno che aveva fatto. Ecco, questo credo che sia emerso oggi chiaramente. Spero che si sia chiarito questo e spero che da questo momento in poi incomincino a fare le cose seriamente, che il prefetto dimostri la sua autorità sul territorio, che faccia il prefetto e imponga a questo sindaco i suoi doveri eh, eh, politici, istituzionali, prima ancora che etici e morali. E mi auguro che da adesso in poi molto velocemente trovino una soluzione concreta e definitiva e conclusiva a questa vicenda. Perché io credo che il messaggio che io non mi muoverò da qui sia chiaro. Certo non ho mire suicidie, ma in extrema ratio, io qui lo dico, è la verità, in extrema ratio è chiaro che sarò costretto a lanciarmi nel vuoto, perché io da qui senza qualcosa di concreto in mano non scendo, questo è chiaro, questo deve essere molto molto chiaro, io credo che sia arrivato ed è ora di finire di giocare con la vita dei cittadini, della gente per bene, perché la gente adesso al di là dei fake, dei troll, di tutto questo sistema così feudale che si è creato questo sindaco in questa città, ma ci sono anche le persone intelligenti per bene, ci sono persone acculturate, ci sono persone con coscienza, con etica, con ancora quei quattro valori che guardano questa cosa con orrore, con disprezzo e lo sanno e adesso penso che l'abbiano capito, credo, e staremo a vedere che cosa partoriranno in tempo breve questi signori e se sapranno riscattarsi da tutto il male che hanno fatto al sottoscritto e di riflesso in qualche modo anche alla città. Ecco, io questo sì, cioè, di riflesso nel senso dei valori che hanno trasmesso, questo della mancanza di etica, di moralità, di senso dello Stato, di giustizia. Ecco, questa è la cosa drammatica, no? E poi questi messaggi così violenti, no? Attraverso questi troll, no? Di insulti, calunnie, incitazioni al suicidio, no? Cioè, è troppo, no? Cioè, è veramente esagerata sta roba. Hanno superato ogni limite della decenza. Io, io davvero mi auguro che abbiano una presa di coscienza e incomincino a muovere da persone, da esseri umani, da persone con senso, ripeto, con senso dello Stato anche, perché è importante dare il senso dello Stato, dello Stato che è presente, che è con e per i cittadini e non contro i cittadini. Ecco, vediamo se saranno capaci di dimostrare questa presa di coscienza e vediamo cosa succederà nei prossimi giorni. E
Sì, mi dispiace di aver fatto soffrire un po' di gente ieri, di aver creato tutta questa tensione, ma forse non dico che era necessaria, ma la tensione qua è molto alta, è inutile negarlo. Qui c'è una tensione altissima, oggi c'era un temporale e il rischio di rimanere fulminati è altissimo. E adesso c'è il vento forte, poi domani non si sa cosa succederà e qua si rischia la vita ogni 5 minuti, c'è poco da fare, la tensione è altissima e qualche volta veramente non si dorme praticamente niente, adesso non so se mi sentite. Ecco, quindi mi dispiace che, soprattutto per tutte le persone che mi seguono, che mi vogliono bene, e mi dispiace di averli così preoccupati ieri, ma io al momento non ho intenzione di fare questa cosa, però ripeto, se in extrema ratio, solo in extrema ratio, eh, sarò costretto a fare questo gesto. E dovete solo immaginarmi proprio come un soldato in guerra. Io sono proprio come un soldatino, sono qui sul fronte di guerra che cerca di rompere le linee nemiche. Ecco. Se mi volete bene cercate di capire perché rompere queste mi sa che è finito.